Dirigo lo sguardo in avanti e il mio pensiero, rivolto al domani, mi fa immaginar tutto lontano. Potente nel fisico acerbo, mi sento signore di tutto eppur padrone del tempo. Allora mi volgo all'indietro a pensare a quel tempo trascorso da tanto che una strana sensazione ha lasciato, come un tutto in un attimo svolto nel vuoto d'un pieno mai giunto. E sento questo tutto che fugge, così come il tempo e l'istante del mio pensier speculante. Grazie a tutti.